Mio padre di Maria Cristina Orga, vocali editrice. Nelle nocche volitive delle mani, in quella piega dolce amara del sorriso, nel guizzo che riaccende all'improvviso quegli occhi che hanno visto tante cose, tante troppe ne han solo sognate, nella capacità di stare al mondo e non far caso se è quadrato o tondo, o in quella ben più rara e mai ostentata di dare il benvenuto a ogni giornata, in quella fede che non crolla mai e non si arrende avanti a mille guai, nel passo che si fa meno deciso, ma non per questo cedi al pianto e il riso, in quella pervicace ostinazione a non lagnarsi, pur se ne ha ragione, nel tuo non giudicare mai nessuno e non temere mai giudizio alcuno, nel tuo prendere tutto quel che viene come fossero gioia le tue pene, al tuo fare spallucci anche alla morte che a tutti ha ben guardare data in sorte, godendo ogni istante anche del niente, perché chi si accontenta mai si pente, in quel tuo privatissimo pudore che rende ancor più nobile il tuo amore, nel tuo guardare sempre e solo avanti e fare pace con tutti i rimpianti, nel generoso darti, senza indugio, nell'essere confidente, nell'essere rifugio, nelle poche parole che concedi, nell'ascoltare, nell'offrir rimedi, nella saggezza della tua follia che sento così simile alla mia, sei tu, accetta in dono questo canto strano e stringi sempre forte la mia mano.